E la chiamano estate Una volta mi chiedo cosa sarebbe di noi se avessimo fatto come tutti quelli che si amano. Se potessi morderti le labbra e stendermi sotto di te. Forse non ti sentirai mai così vicino come adesso. Fatti il mondo. Ti sopra. Io sono te. Io sono giocchi non vedo che te. Ti amo Anna. Io credo che Anna non ti abbia mai dimenticato. Dovresti farti vivo. Chiamala. Hai il mio permesso. Sei pazzo? Ci sono dei camerini liberi. Vieni con noi. Ti amo. Perché non vuoi? Che ho detto di male? Lascia. Smettila. Tieniti il resto. Adesso però voglio che mi guardi negli occhi. Tu guarda quel figlio di puttana che gioiellino che ci tiene nascosto. Ma non si fa così. Sto distruggendo l'unica cosa bella che ha nella vita. Aiutami tutti. Qualcuno mi deve aiutare. Di carano. Ma non si fa così. Non èvenuto a fare una nuvità. Ci sono gi underestimate.